Amici di Youtube, un buongiorno dal vostro Lino Juventus E allora, di che vogliamo parlare stamattina? E che vogliamo parlare? Che vogliamo parlare? Comunque senza Berlusconi non è nessuno più Non è nessuno più Il male che ci avete fatto a Calciopoli Lo dovete pagare la Milano Calcistica Non ci devi andare in Coppa Campioni Come io sto dicendo ormai da mesi Non meriti di andare in Coppa Campioni Già ieri il Torino vi ha massacrato E non dovete andare in Coppa Campioni Ci sono squadre che meritano molto Ma molto più di voi di andare in Champions League Vi voglio ricordare che il vostro odio che avete verso di noi Voi ci odiate da morire Ma dovete tifare per noi Ricordandovi che noi dobbiamo giocare ancora col Torino Con l'Atalanta, con la Roma Dovete fare il tifo per noi Vi costringiamo anche nell'odio a tifarci Perché comandiamo noi in Italia Come dite voi in Italia padroni A differenza a me che io in Italia sono padrone Tu non sei padrone né in Italia né in Europa Quelli sette Coppa Campioni ho usato con la meta Da quello posto capo da capo là E niente Ieri nonostante tutto vi hanno cercato di aiutare Perché ieri manca l'espulsione a Suso per doppio giallo Ma questi sono dettagli Non siete buoni Tanti, tanti non siete buoni Voi in Champions non ci andrete Perché non lo meritate A meno che fanno come quell'anno La partita della Fiorentina Quando è rubata la partita La mamma muscanta Per non fare andare la Fiorentina Allora Milano a Siena Ruppata da sorta da partita La parliamo del Milan di Allegri Mi sembra che era Sì Se non ricordo male Però mi sa che quest'anno Non c'è mafia che vi aiuti Quest'anno siete proprio Buon du camp Non dovete prendere Né con Cattuso Né con quello Né con il giocatore Il problema del Milan va ben oltre Il problema del Milan va oltre l'allenatore Va oltre il singolo Voi avete problemi a livello societario Voi avete una società assente Non c'è dirigenza Non c'è società Non c'è niente Come il Milan Voi capire o no? Il male che ci avete fatto a Calciopoli Lo state pagando Lo continuerete a pagare La Milano Calcistica Non solo voi Voi il cugino vostro A voi vi rimane solamente De mettere voi la bandierina O fine settimana L'Ajax O Real Madrid Noi ce le giochiamo da protagonista Quelle partite Unite capivano E se tu sei in corsa Ancora per il quarto posto Per andare in Champions Devi dire grazie a noi Perché se ne aveva per noi In Champions League Aveva solo la prima Aveva solamente la prima In Champions League E poi tutto quanto Dopo Che avete fatto la settimana? Avete fatto un footing Che avete fatto Quindi dovete Tifare per noi Nero Pulite capivano Che avevo come stile A CIS In Champions League In Champions League In Champions League Manca tra 56 anni Un pulite capivano Sette Quelle è preistoria Il Milan è come Garibaldi È preistoria Pulite capivano Sette preistoria Io rispettavo il Milan Perché il Milan Sono convinto Che fin quando non torna Il vero Milan La Juve vince La scudetta Occhi chiusi Perché il Milan È sempre stata L'antagonista Pera della Juventus Ma il Milan Di una volta Forse meritava rispetto Ma questo Milan Qua vuole per rispettare Chi va da rispettare Il rispetto Si guadagna sul campo Voi perdete con tutti Due anni fa Benevento è venuto a San Zera A pegliarvi per qui Avete perso Benevento Con quello tuo portiere Cioè Ma che rispetto volete I set Quello è preistoria Tu devi guardare adesso Quella era una squadra E questa è un'altra Quello era un Milan Che meritava rispetto Sto Milan è qua Che ne fa? Quale rispetto Ci hanno guadagnato? Perdete con tutti Perdete con la Juve E tutto nell'episodio Non si è buona Noi contro di voi Possiamo giocare pure scalzi Non si è buona Ieri Torino Ma mi ha massacrato Ma come pretendi Di andare in Champions League Non meriti Non meriti Non ci devi andare Perché non meriti Ti devi rimanere Solamente Di mezzo di mani In settimana E gufare a noi Quello ti rimane Quello ti rimane a te Hai capito Amico me l'ha E voglio tu Parlarmi di sette coppie Cambio Che mi fa? Che mi fa Che quelli sette coppie Non servire Non servire Niente Che Qui stanno là Guardate là E là Morano Anzi Mi sa Che se Chi ti è Pregato Niente Avete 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 Allora Imparate Una cosa Che la Juve Fin quando Non vincerà La Champions League Da questa ossessione Che dite voi E ogni anno Creerà una squadra Sempre più forte E contro di voi Sarà sempre Un allenamento Quindi Pregate che la vingiamo Almeno in Italia Forse ci mettiamo Su pari livelli Perché noi Fin quando Non la vingiamo Ammaccata tutti I giocatori più forti Do mon Quando facciamo Un campionato Se è finita A febbraio L'anno prossimo Finisce A ottobre Veramente A ottobre Matematicamente Finisce Quindi Amico milanista Stai sereno Ammetti i tuoi problemi Non guardare la Juve Perché non sei nemmeno Degno di guardare la Juve Perché tu Più gufi E più ti fai del male A te stesso Non lo capisci o no Non lo capisci o no Non sei buono Non siete buoni A niente Non siete buoni Mi raccomando Non gufare Rifletti Dici Cazzo Non mi gufiamo Io stai scendendo L'anno prossimo Scendendo forse Sempre di più Sempre di più E noi Che stiamo a fare E voi stai da là Con un battubo Quinta, sesta E il settimo post Ah vedete se non andiamo avanti In Europa Come perderemo posizioni E vai solo A primo o a secondi In Champions League E voi E voi E voi E voi E voi Solo questo Per Roma Stavo E dai Ormai siete Come i caribaldi Siete pre-historia Quindi Mi dispiace Non ci devi andare In Champions League Ma questa è la realtà Non lo dico io Lo dico Non le classifiche Lo dicono i numeri Lo dice il campo Lo dice il campo Tu non meriti Di andare in Champions League E se fai Per la fine Perché tu non meriti Andare in Champions League L'Atalanta E avete fatto Recreare quando io Stasera l'Atalanta Vengono Perché merita Merita E deve andare In Coppa Campione Ok Amici Se vi piace questo video Se vi piacciono le mie parole Condividete E condividete Sto video Iscrivetevi Chi ancora non l'ha fatto E mi raccomando Ricordate che Chi ti fa Juve Non perde mai Ciao Ciao a voi Ciao a voi